17 lunghi anni non hanno scalfito il suo pensiero, il suo sorriso. La sua presenza è ancora viva nella città, la stessa che ha rappresentato per quasi 2 anni. Viene ricordato così Michele Abate, il sindaco in blue jeans, ucciso con 2 coltellate lo scorso 7 maggio del 1999 in via Consultore Benintendi 116, davanti al portone d'ingresso del suo ambulatorio dove svolgeva la sua professione di medico. La deposizione di una corona di fiori e poi il suono della tromba, del brano Il silenzio di Nini Rosso hanno commosso i numerosi presenti, amici, parenti, autorità civili e militari, stretti nel ricordo di un uomo che, come ha più volte ribadito il sindaco Giovanni Ruvolo durante la cerimonia, vedeva la città proiettata in avanti. Non solo il sindaco della città, ma anche e soprattutto un caro amico. Non dimenticherò mai il suo sguardo, ha raccontato Salvatore Messana, ex sindaco, tra i primi a soccorrere Michele Abate dopo essere stato mortalmente colpito dal suo assassino. Ricordo una cosa che non avrei mai immaginato che mi potesse accadere, e che quindi che un vicino mi chiamasse per tentare di dare soccorso al sindaco della città, e nonché mio amico personale, che era stato ferito, accoltellato, e che in quel momento non immaginavamo che la ferita potesse essere così grave. Quando poi l'ho visto nel viso, il colore che aveva, lo sguardo, l'impossibilità a dire anche una sola parola, ho capito che la situazione era molto grave, per cui senza aspettare i soccorsi ho chiesto che i presenti lo accompagnassero in ospedale, e in effetti non c'è nulla da fare. Quindi un dolore enorme, un'angoscia, una situazione che certamente ha cambiato da sotto tutti i punti di vista il percorso della mia vita. E quando mi è stato chiesto di concorrere per la candidatura a sindaco, io ho accettato di farlo, pur non essendo pronto in quel momento, quasi a raccogliere il testimone, cercando in tutto il periodo poi nel quale ho fatto il sindaco di non dimenticare mai il progetto, il percorso, il modo anche con il quale Michele Abate l'avrebbe fatto.